Pepe, tu sì? Totò, All'oscuro sì? mi scando, Totò. Ti scandi di chi? Sto cazzo di Covid. Aggiungi la luce, è più meglio. Ok, unisa giumma. Già, Ca? no, già, Ca? no, già, Ca? te lo dissi, già. Ok, Kai. Amonini. Welcome everyone to the 9th annual Sicilia Canda celebration. Like last year's virtual celebration, this year's is once again virtual due to the unexpected continuation of the COVID-19 pandemic. This year, we wanted to highlight our musical guests from the United States and Sicily. Despite the pandemic making it difficult for musical artists to play at large venues throughout the world, many of our featured guests have remained busy writing and creating new songs while maintaining our Sicilian language and traditions. Our program this year involves 3 interviews with our special guests, along with exclusive videos and messages from all 5 of our musicians. Our purpose and our mission with Sicilia Canda is to promote and celebrate our Sicilian culture, language, and music. In speaking with these artists, we feel a close connection to each of them, and we look forward to bringing them to Canada one day to soon perform for us live at Sicilia Canta. We start our program off with our friend Michela Mussolino from the US, along with her musical guest Mario Monterosso from Catania, Sicily, followed by a special message direct from Sicily by the one-man band Giuseppe Max Garaffa. We then interview our 2019 guests Giuseppe and Maurizio Calandra, followed by an exclusive message to us from the very popular Malarazza 100% Terrone during an outdoor concert in Sicily. Finally, we'll conclude our program with an interview with our very talented Beppe Messina and performances of 2 of his beautiful Sicilian songs. So, welcome to our virtual and international Sicilia Canda 2021. Sit back, pour yourself a nice glass of Sicilian wine or liqueur, and enjoy. We have 2 incredibly talented artists with us today from Memphis, Tennessee in the United States. American-born and raised Michela Mussolino, who's been carrying on a love affair with Sicilian music. She is known for her fiery and passionate interpretations of both traditional and contemporary Sicilian folk and roots music. We also have Italian guitarist, singer, and songwriter Mario Monterosso, who was born in Catania, Sicily, who has collaborated with many Italian artists in Sicily, Rome, and other parts of Italy, and is also the author of the play musical comedy Fui e sono Eddie Redmount, performed in many Italian theaters. Michela and Mario, welcome to Sicilia Canta. Thank you. Thank you for having us. Thank you. Welcome. Grazie. Ciao a tutti. Ciao. Can you tell us a little bit about yourselves, where and how you grew up, and what inspired you to pursue a music career? Michela, did you want to start? I grew up in northern New Jersey, and I grew up in a very Italian American culture. I didn't know that the whole world wasn't like what happened in our house. I thought that was the world, the way we lived. But when I went to school, I found out that wasn't how it was for everybody else. And my family was very attached, like all immigrants, they were attached to tradition. And my parents always loved Italian music. So the dialect was the first sound I ever heard. I heard dialect before I heard English. And the music was part of that. So I didn't actually pursue a professional career when I was younger because I didn't think it was something possible. And I came to it late in life. I came to actually as an adult. So I always felt like I was behind. So that's my story in a nutshell. Great. Yeah. How about you, Mario? My sister actually had a rockabilly boyfriend.
So for me at that age, get in touch with these guys, with this pompadour, and I said, "Wow, what's that?" And I started playing. That was my first imprinting, American music. And actually, my first tape was about a radio show, a British radio show called Radio Memphis. So I grew up with Memphis music, literally. Memphis music, Memphis rock and roll, blues, soul, and of course, Italian music. I was there. Today's performance features the both of you performing together. Can you speak about the musical chemistry between you and the various projects you have collaborated on? When I first found out who Mario was, when I first read about him, I said, "Oh, I have to get to know this man. Lui è un siciliano che è venuto in America per fare la musica americana. Io sono un'americana che va in Sicilia per fare la musica." Sì, sì. Siamo al contrario perfettamente. I said, I have to work with this man. And I had a song that I really loved. And I said, well, could we just get this song made and released before November? Because it's a song for November 2nd. He's the best producer on the planet because he put it all together in no time. And next thing you know, we're recording it and it's mixed and mastered and it's released. And we both really love this connection between Sicily and the United States, and it's this fascinating musical connection that our musical histories are so entwined between the two countries. Mario and Michela, you are both very accomplished artists and songwriters. Mario, you wrote the first song you were both going to sing. It's called Gypsy Moon. In the creative process, are you thinking of the words first or the poetry and then you put it to music, or does the music come to you and then you put the words to it? So in that particular song, I would say that everything came out simultaneously, because that song is a part of the Feuilleton at Eddie Redmount show. So the first chord that I put was a minor chord because, Sicilian, it's a minor chord first, at least in the verse. Maybe to the chorus, sometimes we want to be a little bit happier and we put major chords. But the first chord is always minor chord. It has to be, because it expresses better, our feelings, the sad feelings. So, and that song is based on this interior, pathos that Hedy had. So everything changes because the Gypsy Woman reassuring you. So we have more major chords, more relaxing, more jazzy feel. Beautiful. The English, I say, okay, and the moon and the stars. But the verse, it had to be that way. So this was my concept. Very good, Mario. Thank you. And Michela, same thing. I think on the Sicilian, I guess what Mario's talking about, the poetry that comes out, it's natural and it flows into a music. The language itself is musical as it is. Michela, is it a symbiotic sort of magical thing that happens where the music and the words come together? I have to agree with Mario. I believe he said it depends on the song. And for the song that we played for you, Tavola dei Morti, that was a song that I saw it in pictures in my head first, and I could hear it, and I said, okay, now how do I put this into something that I could sing for everybody? And I had this idea that it was all these, the living and the dead, all these souls singing together. So it was a song I heard first in my head, and then I had to figure out how do I put this out there, and I found an old balletto. And I liked the way the chords work. And when Mario arranged the song for me, actually, and when he was arranging it, he said, well, you have enough here. You told the story. I said, no, I got more to say. Wait, we got to put this line in. We can't leave this line out. We have to say this. We have to say that. So then
So I wanted to make sure people had the whole story of this party, this feast, this celebration. Both of you, we have viewers from Canada, United States, and Sicily, and other parts of Italy. Is there any message you want to send to our viewers now? I wanted to say we love you and we thank you so much for your support, and we're so happy that we can connect with you and that we can make this beautiful music for you, because it's a joy for us. And even if you weren't there, we'd still be making this music in our living room, but we're really happy to make it for you, and we're happy to share these traditions with you, and we hope we get to do this in person very soon. Grazie. So thank you, Michela and Mario. We do hope to have you arrive here in Canada one day. Here to masterfully perform for us today is Michela Mussolino and Mario Monterosso. Hey, un saluto a tutti gli amici siciliani in Canada. Ci vediamo presto lì. We're going to see all our friends in Canada soon. We hope you stay well. We love you, and good things to the Raccomaltesi in Canada. Ciao. Ciao. Sentite, onoriamolo i nostri santi. Rallegritevi picciriti, ospitiamolo i nostri morti. Appunto la tavola picciriti, festeggiamolo i nostri santi. Siamo giunti a salutarli alla tavola rimorti. Armi santi, voi altri siete tanti. Armi santi, siete appresi a noi altri. Siamo mai abbandonati alla tavola rimorti. Siamo in buona compagnia alla tavola risanti. Armi santi. Consiglio alla tavola rimorti. Unisiti celucori alla tavola risanti. Armi santi, voi altri siete tanti. Armi santi, siete appresi a noi altri. Con tamburo e chitarra facciamo una suonata. Cantiamo canzonetti alla tavola rimorti.
Signora Bedda, mi dicessi che hai a fare, mi dai a chi devo arrestare. Chi ci legge in queste carte, fortuna o mala sorte, da me vita mai aspettare. Le capire in do futuro, de me mano, leggi l'ustro, vedi scuro. Do sonno, visti nascia o lavorare, mi spiegasse lei chi vuole dire. Well, the moon will show you if you're right or wrong, and the stars will shine up above every time you'll be alone. Spirits in the dark and the birds up in the sky, gonna dance and fly so high. You don't ever look behind, and I'm sure you will find what you're looking for. Sogno di sangue siciliano, una mezzo americano, e do cuore c'hai il blues. Intrame botto a tristezza la mia terra, e tanta acqua ne piglia inside my shoes. Signora Bedda, mi dicessi che hai a fare, mi dai a chi devo arrestare. Chi ci vede in te mie mano, mi rassi bello talismano e buono più. Well, the moon will show you if you're right or wrong, and the stars will shine up above every time you'll be alone. Spirits in the dark and the birds up in the sky, gonna dance and fly so high. You don't ever look behind, and I'm sure you will find what you're looking for. The moon will show you if you're right or wrong, and the stars will shine up above you every time you'll be alone. Spirits in the dark and the birds up in the sky, gonna dance and fly so high. You don't ever look behind, and I'm sure you'll find what you're looking for. You don't ever look behind, and I'm sure you'll find what you're looking for. You don't ever look behind, and I'm sure you will find what you're looking for. That was great. Michela Mussolino and Mario Monterosso. Next, we have a special message from the eclectic, one-of-a-kind, and energetic Giuseppe Max Garaffa, Uomo Orchestro Siciliano, the Sicilian one-man band who has been featured on Italy's national Rai television show I Soliti Ignoti with Amadeus.
Ciao Joe Baiardo, ciao a tutti gli amici siciliani emigrati in Canada, un saluto e un abbraccio dall'uomo orchestra siciliano qui da Ragusa, dalla campagna ragusana. Ci vi dedico questo brano con tanto piacere, spero che ci vediamo presto perché questa pandemia ci blocca a tutti. Ci vi dedico un bel brano che è Uzzi una cola. Figlia mia, perché non la balli? Mamma non posso ballare. Che ti manca, ma che ti manca? Che ti manca, ma che ti manca? Mi manca la camisa per poter comprare. Io sono una cola, c'è il mio. La camisa la faccio io. E la mamma che sta beata, e la figlia scattenata, contentata la figlia mia. Figlia mia, perché non la balli? Mamma non posso ballare. Che ti manca, ma che ti manca? Che ti manca, ma che ti manca? Mi manca la giarrettera per poter comprare. Io sono una cola, c'è il mio. La giarrettera la faccio io. E la mamma tutta beata, e la figlia scattenata, contentata la figlia mia. E figlia mia, perché non la balli? Mamma non posso ballare. Che ti manca, ma che ti manca? Che ti manca, ma che ti manca? Mi manca lo marito per poter comprare. Io sono una cola, c'è io. Un marito lo faccio io. E la mamma tutta beata, e la figlia scattenata, ciarrettata, marinata la figlia mia. Cari amici siciliani che siete lì in Canada, vi presento qua tutto il mio ambaradam musicale che l'ho costruito io. Qui vi faccio un giretto, qua un giretto. Ora mi sono montato pure il megafono per la voce. Sono 12 strumenti che suono simultaneamente, tutti collegati in questo mixerino qui a batteria. Come primo strumento c'è la trombetta della bici, poi c'è il campanello della reception, poi c'è un'altra trombetta, poi c'è il microfono per la voce, poi c'ho il kazoo per fare le melodie che fa così. Sto qua è il kazoo per le melodie, poi c'è la sambugna siciliana per fare le tarantelle. Poi c'è un'altra tromba. Poi c'è qua un friscaletto a tiro che fa così. Poi c'è il campanello, il tamburo a cornice e il campanaccio che è legato qui con un filo della bicicletta, un filo dei freni della bicicletta, che nel movimento imbattere che ho la chitarra provoca questo suono. Poi come 10° strumento ho la chitarra, poi come 11° strumento qua ho il cestello a pedale, che è il classico cestello a mano, però io lo suono con i piedi. Ci ho fatto una base di legno, ho messo delle molle e mi sono costruito il groove musicale col piede destro. C'è l'uomo orchestra siciliano. Ora, il prossimo brano che vi faccio ascoltare è il brano che ha portato a 6 milioni di telespettatori alla corrida di Carlo Conti, che sono 7 brani in 2 minuti. La ragazza del mio cuore sei, ma baciarti non ti posso mai, e sempre tra la gente te ne stai, e solo non vuoi uscire mai con me. Buonasera signorina, buonasera, com'è bello stare a Napoli e sognare, mentre il cielo sembra dire buonasera, la vecchia luna che sul Mediterraneo fa. Uè Marie, quando suona c'è perso per te, mamma dormi, tutta notte abbracciata con te, quando l'aria la mezzita, ma la notte la sua vita,
abbraccio a tutti voi dal Canada, dalla Sicilia, ci ristimo e vi amo. Ciao a tutti. At our last live Sicilia Canta in 2019, our musical guests and now our dear friends were our feature performers. They are famous artists living in Alcamo, Sicily, Giuseppe and Maurizio Calandra, Calandra e Calandra. Sicilia Canta guests heard Calandra e Calandra years before, as we've shown their beautiful videos, including Il matrimonio di Tupi e Tappi, which was set in Sicily in the 1950s, shot in the beautiful sceneries of the caves of Fustonacci, Trapani, and has had nearly 8 million views on their YouTube channel. Their music is fun, easygoing, happy, and romantic, while their videos feature some of the most beautiful parts of Sicily. Their songs remain true to the Sicilian language. They are both very talented guitarists, singer-songwriters, and a creative force. Carusi, come siete? Ciao, tutto bene, stiamo bene. Tenono un nome lo scecco, come si chiama lo scecco? Comutia. Comutia. Scecco Comutia, ok. Ma no, Sam. No, Sam, Comutia. Comutia. Sì, meno male che quando venevo al Canada, che 2 mesi dopo, 2 o 3 mesi dopo, ha cominciato il pandemico. Quest'anno come l'avete passato? Diciamo che è stato continua per ora ad essere un momento molto difficile perché dal punto di vista artistico, come dire, noi artisti siamo stati molto colpiti, ma nel caso nostro soprattutto perché era la nostra unica attività, quindi non abbiamo altre risorse da cui attingere per, diciamo, mantenere anche la famiglia, quindi per noi è stato doppiamente pesante. Ci sono tanti artisti che incominciavano siciliane, ma poi si fanno italiane. Voi sempre siete stati siciliani. Perché è importante per voi per scrivere canzoni in siciliano? È una bella domanda. Però abbiamo la risposta. Abbiamo la risposta. Cioè, sì. Noi intanto vogliamo bene la nostra terra. La nostra terra è importante. E poi un'altra cosa ancora, non vogliamo perdere quella che è la nostra identità. Io ho vissuto questo momento ancora più di mio fratello. Io mi ricordo quando andavo a scuola, specialmente nelle scuole elementari, era vietato parlare in siciliano. E quando tu parlavi in siciliano eri quasi punito. E anche nelle famiglie si vietava il parlare siciliano, perché se no ci prendevano come persone che non erano arretrate, non erano persone che andavano, esatto, che non avevano cultura. Per cui è ancora tuttora alcuni giovani, alcune famiglie vietano ai bimbi di parlare in siciliano, perché il siciliano non è un dialetto, ragazzi, il siciliano è una lingua. Sì, sì. È veramente una lingua, per cui... Ma soprattutto è la nostra lingua. Poi è la nostra, a maggior ragione dobbiamo difenderla. Per cui noi facevamo prima la musica italiana, noi prima lavoravamo molto di più perché facevamo tantissime serate e matrimoni. Poi un giorno, appunto, avendo avuto pure un trascorso di musica folcloristica, abbiamo deciso di fare questo... E con un po', devo dire, l'insistenza anche di mio fratello, che per 2 anni mi ha detto facciamo la musica siciliana, facciamo la musica siciliana in modo arrangiato, appunto moderno. Finalmente ci siamo convinti e abbiamo intrapreso questo percorso. Però hai visto che tu gli hai chiesto perché cantiamo in siciliano? Io parlo in italiano. Parlo in italiano, però se posso parlare pure in siciliano. La cosa bella del siciliano è che sappiamo parlare la lingua. Quando sento una canzone vecchia come Malarazza, lo sento, ma si sente che è Calandra e Calandra. Sapete che voglio dire? Grazie, si sente bello. Allora, noi non rinneghiamo mai assolutamente le versioni originali delle canzoni per come nascono, ci mancherebbe. Però, come tu ben sai, dico, la Sicilia comunque, vuoi o non vuoi, si è evoluta. E quindi questo diventa un modo come
dare occasione anche alle radio, alle TV o a chi ti ascolta, o anche ai giovani, dico in questo senso, di avere dei suoni un po' più nuovi, degli arrangiamenti moderni, ma ripeto, sempre senza mai rinnegare la canzone popolare, tradizionale, folk, quella che vuoi. Con la pisci, perfetto, perfetto. Questo è un modo, qualsiasi modo possa far parlare bene della nostra terra, della nostra musica, delle nostre tradizioni, ben venga da qualsiasi artista che canta la nostra lingua. Non vi illuda is probably one of the most romantic Sicilian serenades there is. Can you tell us how this song and the subsequent video that came with it came to be? Per noi la serenata per eccellenza è Voi dormite ancora. Secondo noi è la più bella canzone d'amore che sia stata mai scritta. Mio fratello, salendo sopra, finito di mangiare, ha preso la chitarra e si è messo così a intonare delle note e ha creato il motivo della parte iniziale, le strofe. Mi ha chiamato poi l'indomani mattina dicendomi: ti devo fare sentire delle note che ho pensato per fare la serenata, però gli mancava il ritornello. E mentre lui mi faceva sentire qua le note, io ho preso la chitarra e mentre così provavamo a cercare di fare qualcosa, a me è uscito fuori il ritornello. Quindi abbiamo messo insieme le strofe e il ritornello ed è venuta fuori Non vi ullo. Sono nate queste note, ma in modo subito, spontaneo. Cioè non ho fatto ore e ore di ricerca. L'unica cosa che lo sai cosa che mi ha fatto pensare che Non vi ullo è un bel brano, almeno per me? Perché mi sono messo a piangere quando ho fatto le prime note e ho scritto le prime frasi. Notte di stidi e luna china. Mi sono messo a piangere. Ma tu ormai piangi per tutto. Sì, questo è pur vero. Ormai l'età, sai com'è. È un piagnucolone. Io piango sempre, vabbè. Comunque mi ha dato questa emozione, per cui ho pensato, vabbè, io mi sono emozionato. Però tu sai benissimo che poi deve essere la gente, deve essere chi ascolta, se si emoziona o meno. E abbiamo ricevuto questo poi. Se tutte le persone che l'hanno ascoltata hanno veramente, sono messe a piangere. Ti dirò ancora di più. Ma che volete dire al pubblico di Sicilia Canta e l'amici o Canada? Io vi dico una cosa, l'ho detta altre volte, noi siamo stati, ti ripeto, New York, Svizzera, Belgio, Canada, Francia, Guatemala. Ci siamo trovati bene. Bene dovunque, però, ma con voi c'è un rapporto veramente speciale. Voi fate parte della nostra famiglia, anche se non ci sentiamo, dico, molto spesso. Anche, no, vabbè, ma ne parliamo sempre. Ma quello che diciamo su di voi è una cosa, famiglia. È un tatuaggio dentro il cuore, non si può cancellare. Come diciamo, quando siete frati di Nangiamatri. See, it is our hope that we will one day be able to come and visit you in Alcamo, in Sicily, and that we are hoping that you will be able to return back to Canada as well. So we look forward to that time when you'll come back and join our families here. And grazie Giuseppe, Maurizio, Calandra e Calandra. Speriamo che state tutti buoni e che ci vediamo presto. E ritornate al Canada, Sicilia Canta. Un abbraccio e un bacio a Francesca e alla mamma. Grazie tanto. Ti vogliamo bene. Saluti a tutti voi. Primo Tiniiti, I've got to say one more thing. Here to perform Upisci Spada e La Taranda dello Spicchio from Alcamo, Sicilia are Giuseppe e Maurizio, otherwise famously known as Calandra e Calandra. Sam e Joe e Sicilia Canta tutti. Ciao a tutti, divertitevi. Saluta le vostre famiglie. Ciao.
l'aglia, ora non c'è più. Cerca, cerca l'aglia, tagliamo in sulla paglia, saggio alla puglia, ma spicchio non ce n'è. Cerca, cerca l'aglia, tagliamo in sulla paglia, saggio alla puglia, ma spicchio non ce n'è. Arrivo più le cugliere, cultore, cuglia, cercano cuglia, cuglia. Arrivo più le cugliere, cultore, cuglia, lo spicchio d'aglia non si trova più. Arrivo più le cugliere, cultore, cuglia, cercano cuglia, cuglia. Arrivo più le cugliere, cultore, cuglia, lo spicchio d'aglia non si trova più. Hey! Lo spicchio d'aglia ora non c'è più, abbiamo dato duro tutta la famiglia. Lo spicchio d'aglia ora non c'è più. Cerca, cerca l'aglia, tagliamo in sulla paglia, saggio alla puglia, ma spicchio non ce n'è. Cerca, cerca l'aglia, tagliamo in sulla paglia, saggio alla puglia, ma spicchio non ce n'è. Arrivo più le cugliere, cultore, cuglia, cercano cuglia, cuglia. Arrivo più le cugliere, cultore, cuglia, lo spicchio d'aglia non si trova più. Arrivo più le cugliere, cultore, cuglia, cercano cuglia, cuglia. Arrivo più le cugliere, cultore, cuglia, lo spicchio d'aglia non si trova più. Hey! Cerca l'aglia, tagliamo in sulla paglia, saggio alla puglia, ma spicchio non ce n'è. Cerca, cerca l'aglia, tagliamo in sulla paglia, saggio alla puglia, ma spicchio non ce n'è. Hey! A presto. A presto. Questa è la storia di un pesce spada, storia d'amore. Bebiaro la femminetta, dritto dritto tra lo cori, e chiancia di dolori, ai ai ai, ai ai ai. E la barca trascinava e lo salmone corria e lo mascolo piangia, ai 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 ai. E lo mascolo pare un pazzuto, ci diceva bella mia non chiangire, dimmi dia che hai a fare, dimmi dia che hai a fare. Rispondi la femminetta con un figlio
scappa amore mio, casi no t'acciderò. No, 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 amore mio, se tu muori voglio morire insieme a te, se tu muori amore mio voglio morire insieme a te, se tu muori amore mio. Si trovava questa cucchiu cucchiu cuore a cori e a così finì l'amore di due pesci sfortunati. Dai, c'è provato, mi chiama piace, l'accedo, questa è la storia di un pesce spada, storia d'amore. Ciao amici di Sicilia Canta, saluti dalla Sicilia e da Calandra e Calandra. Bye! Our next guests took some time out of their outdoor concert in Sicily to send us this message. Ma la razza 100% Terroni is a group of young, high-energy musicians whose unique Sicilian songs and videos include Don Turri, Zio Pino, and Il Poeta di Giurgenti, among others which have been featured at Sicilia Canta. Quindi un applauso intanto ai canadesi Joe Baiardo, che è di origine siciliana, e Sam Ciro. Stanno facendo un format televisivo. Aspetta, si parte? Sì, si parte. Già Un saluto. Oh, ragazzi, portiamo anche al... Joe, questo è il nostro nuovo acquisto. Onofrio, che è un polistrumentista. Ciao Joe! Hello! E questo è il quiz che facciamo a tutti voi.
del partigiano morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. There are many friends of Cecilia Ganda, and many of them are artists from around the world. One such artist that has caught our attention is Sicilian-born Pepe Messina, whose music includes a mix of Sicilian and Italian. He's an accomplished songwriter and a musician playing guitar and piano keyboard. Peppe, chi sei bello. Finalmente parliamo in persona. Peppe, tu nascisti in Gela, a Caltanissetta, ma ora stai in Ponte di Piave, Veneto. Dallo sud al nord dell'Italia. Dimmi la storia di Peppe Messina e quando ha cominciato a fare musicista. Allora, intanto ciao a tutti, ciao. Ciao. E grazie di questo invito. La storia di Peppe Messina è curta. io nascevo a Gela, però i primi 10 anni della mia vita li passai a Palermo, perché mio padre e mia madre stavano a Palermo. Dopo 10 anni venivo a Gela. E da lì poi, arrivata a una certa età, dopo militare, io partio perché in Sicilia a Travaglio non ce n'era. Mm-hmm. Ok, e quindi venne in Veneto. In Veneto cominciai a travagliare in varie fabbriche, cose varie, mi piaceva e ristai qua fino adesso, insomma, fino a ora. E quindi così. Poi invece la musica, io sono stato sempre musicista di quando era Nico. Prima faceva, suonava per la voce, no? Facevo chitarrista, facevo pianista, ma per la voce. Poi invece da 6-7 anni a sta parte cominciai a fare qualcosa di mio perché aveva bisogno proprio di scrivere e fare sentire alla voce che aveva io vinta, no? E quindi cominciai a scrivere tutte le canzoni in siciliano e in italiano più tardi. Questi 2 anni erano forti per tutti gli artisti, ma tu sei stato occupato, hai scritto canzoni. Uno si chiama Siamo tutti in lockdown. Com'è stato? Questa fu scritta perché per l'esigenza del momento, no? Tipo 2 anni fa, 2 anni fa, quando cominciò tutta questa pandemia che ci ha chiusi in casa, no? Anziché farsi prendere dalla disperazione, anziché essere disperato, cominciai a scrivere per esorcizzare questa pandemia. Tu hai scritto tante belle canzoni siciliane. Chi si peggio, l'inverno in Giamia, a Sicilia in Giocori, bellissimo. Perché è importante per te, specialmente che sta in Veneto, perché è importante per te per continuare a scrivere e a cantare in lingua siciliana? Perché io ho bisogno di continuare a cantare in siciliano e mantenere i miei radici, capisci? Perché sogno a un'altra parte, come viaggio siete in America, io sogno in Alta Italia e un sogno in Sicilia, quindi hai bisogno di continuare a parlare in siciliano, a scrivere in siciliano, perché comunque ognuno di noi è giusto che, secondo me,
che mantiene le proprie radici. Peppe, i video che fai, ritorni in Sicilia per farla o sono fatti in Veneto? Allora, se solo Peppe o ci sono una poco di mani che ti aiutano? Allora, generalmente di solito ho fatto in Sicilia, però certi video sono fatti in Veneto. Magari io a ricercare qualche paese che può somigliare a Sicilia, e allora fece un furbo, no? E allora, perché è normale. Però poi io da descrizione scrivo che le immagini sono state girate in Veneto, che in quei video là lo scrivo, però generalmente li ho fatti in Sicilia. E mi aiuta sempre mia moglie mi fa sempre da cameraman. Oppure ogni tanto c'è pure mio frate, Totò Messina, che saluto, che pure lui è un grandissimo musicista, anche se è meno conosciuto perché non ha approfondito poi negli anni questa professione, però è molto bravo e ogni tanto mi aiuta su alcune canzoni. Ecco. Peppe, thank you for being with us today. Is there something you would like to say to your friends in Canada and to our Sicilia Canta viewers? Intanto grazie per seguirmi in tutti i miei canali, su YouTube, su Facebook, grazie. Spero di venire presto, dopo di viaggio, a fare un concerto, così ne divertiamo tutti quanti assieme. E se sarà possibile, insomma, più avanti sarò felice, insomma, di rallegrarvi un po' con le mie canzoni e ringraziarvi personalmente. Grazie Peppe, speriamo che sta buono e ci vediamo presto e vieni presto a giocare in Canada alla Sicilia Canta Live. We're now going to go to a special clip you prepared for our Sicilia Canta viewers to introduce your wonderful song selections. And here is Peppe Messina. Ciao a tutti, sono Peppe Messina, un bacione dall'Italia e dalla Sicilia in particolare. Voglio salutare e ringraziare Sam e Joe per questo invito che accolgo con piacere e con la promessa che siamo fatti che dopo magari quando le cose cambieranno per questa pandemia vedremo di poter fare un evento magari insieme lì con voi. Ho deciso di farvi ascoltare due mie canzoni che sono un po' conosciute e la prima è Beggia Mia, appunto dedicata alla Sicilia, la terra che amiamo tutti quanti, e un'altra che l'ho scritta da poco, vi farò però solo sentire un piccolo pezzo così live e dopodiché ascolteremo i video. Vi ringrazio, vi saluto, un abbraccio dall'Italia e vi faccio ascoltare. Come siamo belli, passato tanti anni, siamo siciliani, ma avevamo continenti, lasciamo la nostra terra, lasciamo il passato, tutti i nostri amici, ma tu se l'ha scordato, Sicilia, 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 bella mia, Sicilia, Sicilia, amata terra mia. E poi la continuerete a vedere sul video, mentre l'altra, una delle ultime che ho scritto, è questa. Scinni, fai presto, c'è ancora lo sole, scura più presto e accominciano i fredduri, l'inverno categno, Cari mia, non è a così freddo come un paratia. Il resto lo ascolterete. Ciao a tutti. Thanks to everyone for the welcome. See you soon. Ciao. Passarono tanti anni, siamo siciliani ma bevemmo continente, lasciamo la nostra terra, lasciamo il passato, tutti i nostri amici ma cosa l'ha scordato, Sicilia, Sicilia, Sicilia.
avanti, siamo sempre pronti, pasiamo tutte quante, magari tuoi parenti. Siamo siciliani e chi tu sa capire, caro amico mio, non te la scordare, non te la scordare. Sicilia, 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 bella mia. Sicilia, Sicilia, amata terra mia. Gnaci avemo sole, gnaci avemo mare, avemo pure terra ma non già può zappare. E come sa dire, e come sa fare, e poi sa capire come sa campare, come sa campare. Sicilia, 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 bella mia. Sicilia, Sicilia, amata terra mia. E se non c'è travaglio, a colpa del governo, c'è un modo culio, come un campo io. Volesse fare chiso, volesse fare chitto, ma se resto gioco, come mi ripiglio, come mi ripiglio. Sicilia, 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 bella mia. Sicilia, Sicilia, amata terra mia. Ormai 20 anni che manco do paese, ci sono sempre le stesse storie, storie del gelisi, ammonnizza di cari, l'acqua non vorrei mare, ma quando non la finemo tutte quante a maccanciare, niente a maccanciare. Sicilia, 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 bella mia. Sicilia, Sicilia, amata terra mia. È importante, l'educazione pure, il rispetto delle leggi e le legislature, avere tanta voglia di ricominciare. Noi siamo siciliani, sto bordello sa finire, sì che sa finire. Sicilia, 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 bella mia. Sicilia, Sicilia, amata terra mia. Scini, fai presto, c'è ancora lo sole, scura più presto e cominciano i fredduri. L'inverno categno, in giare mia, non è così freddo come paratia. La pioggia che scende e bagna le persone, non è così tinta come si crede. L'inverno che tegno in giade mia, non è così freddo come paratia. Dopo la pioggia esce sempre lo sole con l'arcobaleno con tutti i colori.
d'inverno che tegno in giari mia non è così freddo come paratia. La vita è bella con tutti i suoi problemi, basta solo capire che ne vuoi insegnare. L'inverno che tegno in giari mia non è così freddo come paratia. Well, that's it for our virtual and international Sicilia Canta 2021. Thank you to all our musical guests and performers, and to all of you, our Sicilia Canta friends, for joining us. We look forward to seeing all of you next year live at our 10th anniversary of Sicilia Canta 2022. State buoni e ci vediamo un angiani. Ciao a Ciao tutti. a tutti. Ciao. La cedi s'assicutano, facendo discorsetti, oh quanto così belli che mi fanno sognare. Si marita un rosa, saride pippinella, e idra che tanto bella, si vuole marita. Viene la primavera, diventano le songiuri, o quanto così belli che la fanno suonare. Si marita un rosa, salite più pinetta, e da che tanto bella si vuole maritare. Di quanto belli giovani, di quanto belli giovani che passano in sta strada, non giorno di una guardata, vigna la casa me, la casa me, e io già bene lacrime, di su giù la mia vita, mi voglio fare zita, mi voglio maritare. Tutti si marita un rosa, saride pippinella, e idra che tanto bella, si vuole marita, si marita un rosa, saride pippinella, e idra che tanto bella, si vuole marita. Apri la finestra da lì a per terra e mare, lo vero amore do ancora va arrivare. Tu sei tanto bella, non devi sperare, che la speranza è sempre l'ultima a morire. Rabbia la finestra da lì a per terra e mare, lo vero amore do ancora va arrivare. Tu sei tanto bella, non devi sperare, che la speranza è sempre l'ultima a morire.
Grazie. Se maritau Rosa.